Come ampiamente anticipato dalle previsioni meteorologiche, una bomba d'acqua si è abbattuta in Alto Molise nel primo pomeriggio. Ad essere particolarmente colpite le zone di Agnone e Poggio Sannita. Fango e detriti hanno invaso la carreggiata lungo il tratto della strada provinciale 73. Alcuni viaggiatori sono stati costretti ad accostarsi lungo i margini della strada, onde evitare di incappare in incidenti. Fulmine e saette hanno oscurato il cielo. L'acqua è continuata a cadere copiosa per circa 30 minuti, lasciando poi spazio al sereno. Fortunatamente sul territorio altomolisano non si sono registrate precipitazioni di grandine, salve quindi dai danni le coltivazioni del luogo.